Chi lavora e opera ogni giorno a contatto con la sofferenza, accanto ai malati e alle famiglie, si trova scosso, interpellato dal dolore dell'uomo. Cappellani, medici, personale infermieristico, volontari, negli ospedali, nelle case, ovunque. Per Don Flavio, cappellano nel Policlinico di Verona, l'esortazione rivolta da Cristo all'albergatore, nella parabola che narra del buon samaritano, è precisa. Indica un prendersi cura. Prendersi cura è molto di più di curare. Possiamo avere, gli ammalati ce lo dicono, un medico bravissimo che mi cura, ma non si è preso cura di me. Prendermi cura è coinvolgersi nella mia persona, conoscere il mio nome, vibrare con me, è avere compassione. E che tradotto è viscere materne, vibrare con la persona che ho di fronte. Noi abbiamo il dovere, in nome di un battesimo, in modo, in nome di una vita vissuta nella fede, di esserci. Non siamo chiamati a dare risposte al dolore. Il dolore non ha risposte. Il dolore è insolubile. Dolore e Dio sono la stessa medaglia. Io non posso spiegare Dio, posso balbettare qualcosa, alla luce di quello che Gesù mi ha insegnato. Ma la mia mente non sa contenere, non sa rispondere. Alla morte e alla sofferenza non esiste risposta. Esiste un abbandono al Padre. Esiste, ecco, credo che gli atteggiamenti che la giornata dell'ammalato, anche quest'anno, ci chiede di fare nostri, è uno, non abbiamo da salvare nessuno, ma dobbiamo esserci accanto alla persona che soffre. E la persona si rende conto se chi è accanto dice risposte fasulle. Ecco, a domande vere, sempre risposte autentiche. E io ho scoperto che il silenzio, tantissime volte, la presenza, il silenzio, è molto più parlante di tante parole. E una persona ha bisogno che gli tieni la mano, che gli fai un sorriso. E possiamo prendere un'altra icona biblica, la Madonna ai piedi della croce. Non ha detto niente, ma c'era. Nel suo cuore pregava e nel suo cuore rinnovava l'abbandono a un Dio con il quale dobbiamo ancora, ogni volta davanti all'enigma del dolore della morte, dobbiamo scommettere. C'è un Padre dietro il buio che io vedo, c'è una luce.